Il Comando Provinciale della Guardia di Finanza di Ascoli Piceno ha portato a termine un'articolata attività di Polizia Economico-Finanziaria, avviata all'esito di un sequestro di accessori per informatica contraffatti. I finanzieri hanno individuato una massa impositiva sottratta all'erario, pari a 396 milioni di euro di ricavi, 109 milioni di euro ai fini dell'IRAP, imposta regionale sulle attività produttive, 8,5 milioni di euro di costi indebitamente detratti, 1,5 milioni di euro di ritenute non operate e o non versate, in aggiunta alle correlate violazioni all'IVA per 147 milioni di euro. Le società coinvolte sono ben 78, di cui due qualificati quale cartiere, ed altre 76 attive nei settori del commercio di prodotti di consumo informatici, dislocate in mezzo a Italia, Lombardia, Piemonte, Veneto, Emilia-Romagna, Toscana, Lazio, Umbria, Marche, Abruzzo, Campania, Puglia, Calabria e Sicilia. La Guardia di Finanza Scolana ha denunciato 87 persone per emissione e utilizzo di fatture per operazioni inesistenti per 484 milioni di euro, occultamento e distruzione di documentazione contabile, riciclaggio per 690 mila euro, impiego di denaro, beni e utilità di provenienza illecita per 861 mila euro, contraffazione, alterazione e uso di segni distintivi di opere dell'ingegno o di prodotti industriali, introduzione nello stato e commercio di prodotti con segni falsi, vendita di prodotti industriali con segni mendaci e ricettazione. Un'indagine partita quindi dal territorio piceno su una partita di cartucce e toner che oltre ad essere posta in vendita a prezzi concorrenziali evidenziava differenze nei contenitori di plastica degli inchiostri, presto riconosciuti come contraffatti. Con l'operazione Fast Print si conclude una delle indagini più impegnative mai affrontate sino ad oggi dalla Guardia di Finanza di Ascoli Piceno. Un'indagine che testimonia l'incessante e profondo impegno delle fiamme gialle picene contro l'evasione fiscale e la contraffazione dei prodotti, a tutela tanto dell'erario quanto degli imprenditori onesti.